Taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove che parlano, gocciole, foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle cinestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri ti illuse, che oggi mi illude. Oh, Armione, vodi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria secondo le fronde, più rate, men rate. Ascolta, risponde il canto dell'ecicale che il pianto australe non impaura, né il ciel cinerino, e il pino ha un suono, e il mirto altro suono, e il ginebro altro ancora, strumenti diversi sotto innumerevoli dita, e immensi, noi siamo nello spirito silvestre d'arborea vita viventi, e il tuo volto ebro è molle di pioggia come una foglia, e le tue chiome auliscono come le chiare ginestri. Oh, creatura terrestre che hai nome, Armione, ascolta, ascolta, l'accordo dell'aere cicale a poco a poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce, ma un canto vi si mesce più roco che di laggiù sale, dall'umida ombra remota più sordo e più fioco, salenta si spegne, sola una nota ancor trema, si spegne, e sorge trema, si spegne, non sode su tutta la fronda, crociare l'argente a pioggia che monda il crocio che varia, secondo la fronda, più folta, meno folta, ascolta, la figlia dell'erba è muta, ma la figlia del limo lontana, la rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Armione, piove sulle tue ciglia nire, si che par tu pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi fatta vivente, par da scorza tu esca, e tutta la vita è noi, fresca, aulente, il cuor nel petto è come pesca intatta, tra le palpebre gli occhi son come polle, tra alerbi, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe, e andam di fratta in fratta, or congiunti, or disciolti, e il verde vi gorrude, ci allaccia ai malleoli, ci intrica i ginocchi, chissà dove, chissà dove, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude, oh Ermione.